La barca è stata ricoperta di sabbia Questa sabbia finissima, rossa Che è anche in aria Si vede bene sempre di essere in presa una foschia Se ne sente anche l'odore Entra dappertutto dentro le puleggie che iniziano a scricchiolare Dobbiamo pulirle, il carrello della randa ecc Speriamo che finisca presto perché iniziamo anche a respirarla abbondantemente